Buonasera a tutti, sono Tilde D'Ambrosio per le note dei ricordi. Vorrei dedicare questo mio piccolo video alle donne che oggi non dico che festeggiano, ma celebrano la loro giornata. Donne che sono degli esseri particolarissimi, ricchi di amore, di speranze e anche di fragilità e di tanta forza interiore. Nel mondo di oggi, pieno di contraddizioni, possiamo constatare che tutti questi elementi sono in grande contrasto tra di loro nell'animo della donna. E sia la musica che la poesia entrano in questo mondo femminile e ne descrivono le tante difficoltà, i pregi e i difetti e le ingiustizie che ne caratterizzano spesso la vita, raccontandone il dolore in una società ancora dominata dall'ineguaglianza di genere. Se le donne abbassano le braccia, cade il cielo, dice un proverbio africano. Ho pensato di preparare questo video scegliendo alcuni brani un po' fuori dai circuiti commerciali, ma dal testo molto significativo, e vi invito pertanto ad ascoltarli con molta attenzione. Le ragazze fanno grandi sogni è un brano di Edoardo Bennato, tratto dall'album del 1995, il primo dedicato dall'autore quasi interamente all'amore e alla figura della donna, scritto dopo la scomparsa della propria compagna. È un omaggio molto toccante e intenso da dedicare a tutte le donne del mondo. L'autore parla dei sogni e della forza delle ragazze in contrasto con i limiti dei ragazzi. Le ragazze fanno grandi sogni, forse peccano di ingenuità, ma l'audacia le riscatta sempre, non le fa crollare mai. Le ragazze sono come fiori, profumati di fragilità, ma in amore sono come querce. E qui dall'altra parte siamo noi, incerti ed affannati siamo noi, violenti ed impacciati siamo noi, che non ne veniamo mai a capo, mai a capo. Noi, sicuri e controllati siamo noi, convinti e affarati siamo noi, che non ne veniamo mai a capo, mai a capo. Forse questo non è tutto vero, sono angeli a metà. Ma se gli angeli sono fantasia, le ragazze invece sono qua. Le ragazze come le comete, quando brillano vuol dire che hanno già deciso di tuffarsi. E qui dall'altra parte siamo noi, incerti ed affannati siamo noi, violenti ed impacciati siamo noi, che non ne veniamo mai a capo, mai a capo. Noi, sicuri e controllati siamo noi, convinti e affarati siamo noi, che non ne veniamo mai a capo, mai a capo. Affannati siamo noi, violenti ed impacciati siamo noi, che non ne veniamo mai a capo, mai a capo. Noi, sicuri e controllati siamo noi, convinti e affarati siamo noi, che non ne veniamo mai a capo, mai a capo. Le ragazze fanno grandi sogni, forse peccano di ingenuità, ma l'audacia riscatta sempre, non le fa crollare mai.
8 marzo è il titolo di questo brano, presentato a Sanremo 2020 da Tecla Insolia. Tecla parla di donne che hanno lottato e che continuano a lottare, anche se qualcuno le calpesta e le maltratta. Un grido disperato che cerca di avvertire e ricordare a quei petali di vita che loro valgono e che devono amarsi per farsi rispettare. In fin dei conti, la vita è come un viaggio. Comincia con un pianto dopo l'atterraggio. Facciamo giri immensi ed ogni coincidenza che perdiamo è un nuovo punto di partenza. In fin dei conti noi siamo di passaggio, come le rondini, come l'8 marzo. E non basta ricordare di una festa con un fiore se qualcuno lo calpesta. E nelle vene gli anticorpi alla paura, i silenzi che ci fanno d'armatura. È resilienza, io so la differenza tra uno schiaffo e una carezza. Siamo petali di vita che hanno fatto un giorno la rivoluzione. Respiriamo su un pianeta senza aria perché il buio non ha un nome. Hai capito che comunque dal dolore si può trarre una lezione. Ci vuole forza e coraggio. Lo sto imparando vivendo ogni giorno questa vita. La verità, siamo candele nella notte a illuminare mentre la gente chiude porte, nei maglioni lunghi a nascondersi nel niente dagli sguardi di chi resta indifferente. Abbiamo dato troppo e poco ci è concesso, certe lacrime non chiedono permesso. E nello specchio, negando l'evidenza, chiamarlo amore quando è solo dipendenza. Siamo petali di vita che faranno un giorno la rivoluzione. Respiriamo su un pianeta senza aria perché il buio non ha un nome. Hai capito che comunque dal dolore si può trarre una lezione. Ci vuole forza e coraggio. Lo sto imparando vivendo ogni giorno questa vita. Se ci crolla il mondo addosso, come sempre ci rialziamo. Nonostante a volte uomo non vuol dire essere umano. Per tutto il sangue che è stato versato. Siamo petali di vita e la violenza non ha giustificazione. Respiriamo su un pianeta senza aria perché il buio non ha un nome. Hai capito che comunque dal dolore si può trarre una lezione. Ci vuole forza e coraggio. Lo sto imparando vivendo ogni giorno questa vita. In fin dei conti noi siamo di passaggio, come le rondini, come l'8 marzo. E non basta ricordare di una festa con un fiore se qualcuno ci calpesta. Mariella Nava canta il brano In nome di ogni donna del 2013, un'altra canzone di denuncia delle violenze domestiche. Una poesia dura e cruda, la denuncia di abusi e di violenze e le domande retoriche ed inutili che vengono poste alla vittima. Mi dica il nome ed il cognome, tutte le generalità, la residenza, abbia pazienza, si segga un attimo qua. Vuole qualcosa, un sorso d'acqua, ritrovi lucidità, riprenda fiato e pensi bene a ogni parola che dirà. Da quanto tempo e quanti figli lui che lavoro fa,
spesso ubriaco, certo, è un dettaglio, ma che rilievo non ha. E perché adesso, quando ha deciso, perdoni la curiosità, a testimoni, poi qui da sola, cerca di dire la verità, la verità. In nome dell'amore e della forza che mi ha portata fin qua, in nome del coraggio di questa storia che più confine non ha, in nome della ragione e di ogni angolo di libertà, in nome di ogni donna che ancora grida, ancora griderà. Mi creda per carità. Mi dica il fatto ed il contesto con più serenità. Descriva meglio, scusi se insisto, serve puntualità. Mi mostri pure le prove e i segni e la formalità. Che cosa intende lei per abusie? Quanti altri limiti? In nome dell'amore e della forza che mi ha spinta fin qua, in nome del coraggio e di questa storia che più confine non ha, in nome di un diritto e di ogni briciolo di libertà, in nome di ogni donna che ancora nasce e ancora nascerà, mi aiuti per carità. In nome della ragione e di ogni angolo di libertà, in nome di ogni donna che ancora vive, ancora vita vorrà. Mi ascolti per carità. Metta una firma qua. Il prossimo brano, che è anche l'ultimo, si intitola Dopo la tempesta. Fu cantato da Marcella al Festival di Sanremo dell'88. Il brano, divenuto noto anche con la frase del ritornello Tu cuore non hai, racconta la storia di un amore infelice e contrastato, fatto di litigi e di appassionanti riavvicinamenti. In questo brano possiamo infatti notare tutte le contraddizioni di una donna innamorata che sopporta tante angherie, tanti soprusi, vuole ribellarsi e che poi invece non riesce a farlo perché è troppo innamorata. Cosa ne sai del vento caldo che vorrei, delle mie nuvole bianche e nere, del mio gabbiano e le sue scogliere?
non ho più forza ormai, ti aspetto da una vita, ti aspetto qui, lo sai, in questa casa tu cuore non hai, perché mi spezzi quando vuoi e casco dentro ad un altro imbroglio, perché nel corpo sei tu che voglio. Prova a dire